o no. Lo scismo è una fede cieca, una rassicurazione ragionata, un mandato morale, una razza intellettuale, un modo di non arrendersi alla storia, al mondo, è la magia piena di significato che tiene insieme i tuoi giorni che passano, le tue notti sussurrate, piene di santi silenzi e pieni di suggestivi gesti di rivolta. Lo scismo è una religione delle speranze delle madri, insanguinata dalla vendetta dei padri, pagata dai figli e dalle figlie di una morte significativa. Lo scismo parla persiano, prega in arabo, sussurra in urdo, canta in turco, gioca con ricordi mimetici di cose passate, perennemente alla recherche du temps perdu. Lo scismo è una religione di protesta, nata e cresciuta sulla spina dorsale di una storia combattiva, una storia